Salve a tutti, qui Antonio Cianci, il raccata film per voi. Oggi è una giornata particolare, cercherò di introdurre una nuova rubrica, tanto per svecchiare il canale, un po' un esperimento, un azzardo, altrimenti proseguirò con la mia solita programmazione di problemi, non me ne faccio. Nuova rubrica intitolata Singalong, in che cosa consiste? È il sottoscritto che si esiberà in cover, quindi brani tratti dai miei film preferiti, mentre vedrete scorrere in primo piano un collage di scene che mi hanno colpito o segnato nel profondo. Ho bisogno del vostro sostegno, anche di critiche costruttive, infatti ci beccheremo sotto nei commenti. E niente, possiamo cominciare con la trilogia Toy Story, che è parte fondante della mia essenza, nucleo principale che anima il mio corpo, l'infanzia che nasce, cresce e muore, tradotto in un linguaggio cinematografico potente e clamorosamente incisivo, corciante, con Hai un amico in me, forza e coraggio. Incrociamo le dita. Hai un amico in me, un grande amico in me. Se la strada non è dritta e ci sono duemila pericoli, ti basti solo ricordare che c'è un grande amico in me, di più di un amico in me. Hai un amico in me, più di un amico in me. I tuoi problemi sono anche i miei, e non c'è nulla che io non farei per te. Se siamo uniti, scoprirai che c'è un vero amico in me, di più di un amico in me. E anche se in giro c'è qualcun altro che vale più di me, certo, sicuro mai nessuno ti vorrà mai bene. Quanto a me sai, con gli anni capirai Che siamo fratelli ormai Perché il destino ha deciso che C'è un vero amico in me Più di un amico in me Un vero amico in me Un vero amico in me Un vero amico in me